Ah, mio Dio! Flesso! Ciao! Io ti amo! Grazie! La collego col signor Wayne. No, per favore. Mi servi qui subito, Barry. Quindi tu puoi tornare indietro nel tempo. Posso sistemare cose. Salvare persone. Mia mamma. I tuoi genitori. Potresti anche distruggere tutto. Ti voglio un bene infinito. Anch'io ti voglio bene. Com'è andata la settimana? Com'è il college? Il college era... È andato bene. Questo è uno sballobomba. Questa è una vera catastrofe. Questo mondo deve morire. Non voglio perderla di nuovo. Hai detto che era Clark. Mi chiamo Cara. Ti vi aiuterò. Aspetta, lui è Batman? Volete fare pazzi? Facciamo i pazzi. Siamo in un territorio inesplorato. Batman, che facciamo adesso? Cerchiamo di non morire. Siete pronti? Pronto. Andiamo. Hai degli amici ricchi? Era un Uber. Forca. Executive. зن details. Una tercente. qui? allablesse, i drilling. Il investiga.